scegliere il silenzio mai eppure il desiderio è forte in questi giorni d'autunno che ci prendono alle spalle mi chiedo forse tu lo sai che è stato a derubarci mentre dormivamo ignari sulla spiaggia all'alba di un'estate fa ti vedo bianca più che mai coi solchi della vita addosso sei più bella e contrasta con l'aria da niente che ostenti quel senso di precarietà adagiati in questo bar volgare a camuffare l'infantile piega delle nostre vite e se tu mi guardi così sai cosa penso sai tutto quello che sento e dai non guardarmi così giuro non posso non posso lasciarti andar via e se ci penserò ancora l'inevitabile esploda in mezzo a questo silenzio che taglia il respiro non trovo la strada guarda guarda guarda